qua di ritorno, seconda puntata. Oggi tocca una cosa molto diversa dalla prima. Sì, siamo decisamente sul contemporaneo. È una cosa piuttosto breve, una poesia, un pensiero, non saprei come chiamarla. Ecco, sì, diciamo un'affermazione, eh? L'affermazione di sé di una donna che parla della sua bellezza e lo fa in prima persona. Sì, vabbè, lo capisco, è un bell'azzardo, che lo legga e che lo interpreti un uomo, ma a me ha colpito molto e quindi spero che colpisca anche voi. L'autrice, Karen Andes, non è una poetessa né una romanziera, questa è una sua riflessione che ha voluto condividere con tutti e con tutte. Ah, no. Dimenticavo, io sto ancora aspettando i vostri suggerimenti, le vostre richieste. Ve lo ricordate, no? On demand. Ecco, arrivo. Sono una donna bella, di una bellezza che non svanisce. L'ho meritata, scoperta, raccolta come un gioiello nella polvere. L'ho liberata, fatta splendere. Non l'ho riconosciuta per anni, sebbene sentissi che era là. Ora abbaglia. È prospera, sono sana, capace, indipendente, forte, eppure ancora così fragile, sconfitta da un sospiro. Il mio corpo è quello di una creatrice, angoli che incontrano curve, durezza che sfocia nel morbido. Sono madre, figlia, sorella, amante di me stessa, accogliente e coraggiosa, io espando il mio cuore. Il mio corpo è la mia casa. La mia casa è un santuario della vita, confortevole, caldo e ricco di tesori. Mio è l'aroma di spezie calde, catturato nel vento, la mia risata che vola attraverso la porta. Condivido me stessa soltanto con quelli che mi rispettano per come sono e proteggo me, la mia casa ed il mio tempo dagli invasori. Cerco il mio centro nel mezzo del caos. Addestro alla pace i cani selvatici che mi urlano nella mente. Uso il potere per il bene più grande, lascio libera la rabbia in situazioni neutrali. Senza alcun innocente sulla linea del fuoco. Sto imparando come persistere e quando lasciare andare. Sono pronta a sentire la profondità e l'ardore di tutte le emozioni, svegliarsi in ogni nervo e non ho più paura. La mia bellezza e la mia forza trascendono età, tempo e forse anche questa vita. Ogni giorno sono nuova, ancora più a casa dentro di me. Attimo per attimo, io creo